Il turbinio delle correnti che dovrebbe piove! Sì, le correnti piove, Giancarlo si muore, ma ti levi, culo! Venerdì 9 dicembre, alle ore 21.30, prima proiezione di bucaioli in lennio fresche, ingresso libero, andiamo, vieni a trovarci, si fa durisate! Si portavo mio vino qui! Ma puttana in leva, io vado a lo sapere io! Te ne si, non ti ci porto più! Quanto è il bel che c'è Gesù! Bucaioli in lennio fresche! Iuri Bellini, Daniele Angeli Non era diventata lesbica, dicembre che va alla fine, ma alla fine ti guardi cazzo, giù! La te luce di, non te lo fate, non te lo fate, non te lo fate! Massimo Antichi Le verci fanno sassi, ma ora! Gerry Potenza No, perché sono qui giù a Prado, ma è, e muovo un po' l'acqua! Con la partecipazione straordinaria di Graziano Salvadori Eh, ora c'era un po' anch'io fino al programma, eh! Gianluca Calandrino e Daniele Scecchini Bravo, bravo, così, così, bravo! Bucaioli, lennio fresche! Ti vedo tre! Perché Luca si buca ancora! Oh, oh! Oh, e che ti avevo detto? Prato, le piccina! Alessandro Martini e Matteo Panella, e molti ancora! Panna e porchetta! La ciccia, vigarpa tutta, cioè qualcosa che non vigarpa! Ma io la ciccia tutta, perché le scaloppine di limone? No, ho fatto le scaloppine di limone! Amicizia di comodo, Costi! Eh? Ma te tu sei un approfittatore, tu sei, capito? Ah, come siete qualizzati! Va avanti, torna indietro, va avanti, aspetta lì, aspetta lì, aspetta lì, un po', e poi tutti rompono più gli occhi! Io, io ci metto l'aglio, la farina tipo zero e l'ova! Mica stagnaccio l'ova! Ragazzi! No, e mi sa che l'aspirina è la finita da mia mamma a casa! Sogriu Caiano! Venerdì 9 dicembre, presso il Cinema Teatro Umbra, appoggia a Caiano! Andiamo ragazzi, l'ingresso, gli E-UFO, gratis! Oh, vada bella l'acqua! E sempre ferma, eh! Perché si muove? Vediamo, aspetta, io... Ma fa pipì un attimo, eh! Ma c'è la prostata spappolata, ragazzi! Tanti bucaioli, troppi bucaioli, stasera sceno fuori e vo a fare un giro, un giro per il centro! Bucaioli in lennio fresche! E le maiale, sempre alle finestre! Comunque va, passa la giornata! Andiamo a fa' una bella! Quanti bucaioli, troppi bucaioli!